Dichiarazione d'amore. Adesso siamo nel medioevo. Dai, allora io vado. Dai, non verrebbe commettere concerti di fila. Direi di no, ma te sei frocio, quindi... Non è frocio, eh. Se lei mi vede solo come amico... Cioè, però a un certo punto ti deve dare una mossa, che se no no... Cioè, è qui il problema. Cioè, non so più cosa dire, non so cosa fare. Fammi male, fammi male. Ah, ma allora Tommy non combini mai niente. Fallo questo primo passo una buona volta. Ma non lo sai cosa fare in queste occasioni qui. Te lo dico io cosa devi fare. Idiota. Ma mamma mia, Tommy, ma cosa aspetti? Vrocio, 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 vrocio.